A Val di Zoldo è sorta una bella realtà che miscela tradizioni e cultura. Il gruppo folk è nato il marzo scorso e in poco tempo ha trovato una sua forte identità. Agli incontri settimanali c'è chi balla, chi canta, chi suona, chi racconta, chi guarda e ascolta, accomunati dalla stessa voglia di stare insieme e di fare qualcosa di originale per la propria valle. Con questo spirito è nata la rappresentazione giocosa L'amor in Chel de Zoldo, una sorta di fantasia dell'espressione in lingua zoldana dove canto, musica, danza e racconto concertano insieme coinvolgendo il pubblico che interagisce divertito. Sono molte le attività di questo gruppo nelle quali ognuno mette a disposizione le proprie conoscenze, esperienze e creatività per trasmettere la tradizione popolare in tutte le sue forme alle nuove generazioni e agli ospiti della valle. Uno degli obiettivi del gruppo è mettere in luce le personalità dei tanti personaggi che la Val di Zoldo possiede, le cui produzioni spaziano in tutti i campi dell'arte, dalla manualità alla poesia, dalla musica alla scultura e ora anche in quello della danza folcloristica come elemento integrante per la conoscenza e la diffusione di lingua, cultura e tradizioni popolari. Tra le occasioni in cui il gruppo folk ha avuto modo di dimostrare il suo entusiasmo e la sua capacità espressiva e artistica, recentemente vi è stata la tradizionale Fiera d'Agosto di Maraison. Nel pittoresco centro tra il Pelmo e il Civetta lo scorso 20 agosto, le vie sono state animate da numerosi turisti e valligiani che hanno partecipato alla fiera, tra le cui bancarelle si sono potuti acquistare i più diversi prodotti frutto dell'artigianato zoldano, così come apprezzare i prodotti locali negli stand gastronomici. Il gruppo folk Val di Zoldo ha animato la giornata all'aperto a dimostrazione di come un gruppo di persone locali volenterose abbia costituito un valido mezzo di intrattenimento per portare avanti le tradizioni e la cultura locali attraverso le varie manifestazioni della valle.